In destra 3 si lascia, in destra 3 meno si Vai, in destra 3 si lascia, in destra 3 meno si, 50 Sinistra 6, in destra 6 tieni, per sinistra 4 tieni, in destra 6 si vai In destra 6 si vai, 70 Sinistra 6 lascia, in destra 5, in destra 4 più si tanto, in destra 3 meno tieni, in destra 3 lascia In destra 4 si tieni, in destra 3 più tieni, in destra 3 meno non lascia, in destra 3 meno non lascia 70 Sinistra 6 50 Destra 5 30, dopo 2 tornate sinistra, no No 20 Destra 4 lascia 5 4 lascia 5 Per sinistra 5 meno tieni 20, destra 4 più 4 più, in sinistra 1 Per destra 4 lascia 4 lascia 4 la corda Per sinistra 4 lo tieni 4 lo tieni 30 Italia destra 5 lunga vai 20 Lunga vai 20 Tira le piante destra 5, destra 5 vai 50 Destra 5 meno In sinistra 5 tieni Per tornate destro no Tornate destro no In sinistra 5 vai 80 Sinistro In destra 3 più tieni 3 più tieni In sinistra 4 entra lascia 30 Al volto sinistra 2 no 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 30 Sinistra destra In sinistra 3 tieni 3 più tieni In destra 4 lascia Lunga apre 4 lascia Lunga apre Per sinistra 6 Per sinistra 6 In destra E sinistra 5 In destra 5 30 Al cartello sinistra 4 Al cartello sinistra 4 In destra 5 In sinistra 4 lascia 20 Al bielo sinistra 2 tieni In destra 4 In sinistra 4 tieni Per destra 3 si lascia Destra 3 si lascia 30 Destra 4 lascia Occhio Vai tranquillo Destra 4 lascia 50 Sinistra Destra 4 tieni Frena In sinistra 2 meno 2 meno 2 meno 40 Destra 4 più si vai 4 più si vai 30 Destra 5 tieni bene 5 tieni bene In sinistra 4 più più 4 più più 3 ritardo Destra 4 più Ritardo destra 4 più In anticipa Sinistra 3 Occhio Ok 40 Bravo Destra 4 più si In sinistra 5 In taglia Destra 3 tieni Destra 3 tieni 50 Ritardo Sinistra 5 Sinistra 5 Dosso Lascia Diventa 6 Dosso Lascia Diventa 6 80 Sinistra 5 frena Lascia In sinistra 2 apre No In sinistra 2 apre No 6 Per dopo Dosso Destra 5 Dopo Dosso Destra 5 meno Lo tieni lunga Per anticipa Sinistra 3 tieni Anticipa Sinistra 3 tieni In destra 5 Lascia vai 5 Lascia vai 80 Sinistra E destra 6 Sì 40 Sinistra Destra 5 Si tanto 80 Ritardo Sinistra 3 Lo tieni Ritardo Sinistra 3 Lo tieni In destra 6 70 Destra 5 meno 20 Chicane In bocca a sinistra Chicane In bocca a sinistra E sinistra 4 sì 4 sì 70 Sinistra 5 sì Sinistra 5 sì 10 Tornante Destra o no Tornante Destra o no 60 60 Sinistra 3 Meno sì Occhio Per destra 5 lunga 20 Dosso destra 4 Più sì Tanto Sporca Per dosso destra 4 Più sì Dosso destra 4 Più sì In sinistra 4 Meno sì Tombino In destra 1 no Occhio 50 Sinistra 4 più No In destra 4 In sinistra 6 vai In 150 Sì In destra 5 In sinistra 4 più Tieni lunga Sinistra 4 più più Tieni lunga 50 Sì In destra 5 30 Allo specchio Di sapere Chiude 1 Chiude 1 Aggancia Per sinistra 4 chiude Tornante a sinistro Tornante a sinistro In destra 5 vai 80 A ritarda In destra 5 Meno meno 60 Destra e sinistra 5 Subito Destra e sinistra 5 Subito a sinistra Sali dopo dosso Sali dopo dosso Sinistra 5 meno 100 Al palo Sinistra 2 In destra 3 più più Destra 3 più più Per sinistra 3 tieni Sinistra 3 tieni Per sinistra 1 Sì Destra 1 20 Sì Destra 4 In sinistra 4 Doppia subito a destra 5 Doppia subito a destra 5 Occhio 30 Sinistra 2 Fine 20 Tornante a destra Grazie a tutti